Buonasera, nuova edizione del nostro TG, iniziamo dai titoli. Chiesto il rinvio a giudizio per 3 tecnici per il crollo di un muro di contenimento sulla statale 106 che si verificò nel giugno del 2017, ammessa la costituzione di parte civile dell'ANAS. Pioggia e vento hanno messo a dura prova la fascia ionica calabrese, famiglia evacuata a Melito Portosalvo, allagamenti e disagi sulle strade provinciali. Istituzioni, forze dell'ordine e tanta gente comune per la sottoscrizione del patto della legalità per la Sibaritide voluto dall'imprenditore e bersaglio di atti intimidatori. Il villaggio turistico ha subito danni per 700.000 euro. La depurazione in Calabria all'anno zero, la denuncia dell'europarlamentare pentastellata Laura Ferrara. La regione dice si muove sulla stessa scia delle precedenti amministrazioni. Tutto pronto per le provinciali a Cosenza, 6 le liste che si sfideranno il 24 febbraio per il rinnovo del Consiglio provinciale. Le nostre telecamere all'interno del planetario a Cosenza, l'inaugurazione è prevista a marzo, oggi l'arrivo delle innovative attrezzature. Da ieri non si hanno più notizie di un pensionato di Sibari, incessanti le ricerche e si teme per la vita dell'uomo. Un kit bebè, un fondo pensioni per i nati nel 2019, l'idea del sindaco di Soverato che dice penso al futuro dei nostri figli. Ancora buonasera dalla redazione del TG10. Dunque è stato chiesto il rinvio a giudizio per 3 tecnici per il crollo di un muro di contenimento sulla statale 106, crollo che si verificò nel giugno del 2017. Oggi l'udienza davanti al GUP, ammessa la costituzione di parte civile dell'ANAS. Questo è il muro di contenimento sulla strada statale 106 che nel giugno del 2017 crollò nei pressi di Germaneto in provincia di Catanzaro. Il cedimento si verificò su un tratto di strada inaugurato pochi anni prima. Dopo quell'episodio la procura di Catanzaro avviò un'indagine, vennero effettuati sopralluoghi e verifiche sul tipo di materiali usati nei cantieri e nei guai finirono 3 tecnici, l'ingegnere progettista della Astaldi, il direttore dei lavori del tratto stradale e il collaudatore statico per i quali oggi nel corso dell'udienza davanti al GUP è stato chiesto il rinvio a giudizio. Ammessa inoltre la costituzione di parte civile dell'ANAS. Secondo l'accusa formulata dai magistrati di Catanzaro, i 3 ingegneri, in cooperazione colposa tra loro, avrebbero cagionato per colpa generica e specifica il crollo del muro di contenimento. Il progettista della Staldi, nell'elaborare la progettazione, non avrebbe previsto un idoneo sistema di drenaggio dell'acqua, avrebbe effettuato una sottostima dei carichi che sarebbero andati ad agire sul terrapieno e una sovrastima dei parametri di resistenza meccanica del terreno. Il direttore dei lavori avrebbe invece omesso di segnalare il difetto di progettazione, mentre il collaudatore statico non avrebbe riscontrato alcuna delle criticità progettuali vincibili, sostengono i magistrati, attraverso l'ordinaria osservanza delle regole della tecnica. Il maltempo, adesso disagi per la pioggia e il vento nella fascia ionica calabrese. Una famiglia è stata evacuata in via precauzionale a Melito Portosalvo, allagamenti e rallentamenti sulle strade provinciali. Sentiamo Gianluca Pasqua. L'ondata di maltempo che da ieri sta colpendo la Calabria continua a imperversare soprattutto sulla fascia ionica della regione e il catanzarese è l'area messa a dura prova dalle piogge battenti delle ultime ore, in particolare nei comuni di Squillace e Amaroni, territori ai quali si riferiscono le immagini che vi mostriamo. Situazioni difficili sulle strade provinciali come la SP59 e anche sulla ex statale 106. Arterie allagate o interessate dalla caduta massi o detriti che hanno coperto il manto stradale rendendo pericolosa la circolazione. Ieri un uomo che era rimasto bloccato all'interno della propria auto è stato soccorso ai vigili del fuoco prima che il mezzo stesso fosse travolto dall'acqua. Abbondanti grandinate hanno interessato i comuni di Girifalco, Borgia, Valle Fiorita e Salettì. Per le operazioni di soccorso sono state impegnate 2 squadre di vigili del fuoco da sede centrale e le squadre di distaccamenti di Soverato, Lamezia Terme e i volontari di Girifalco. I vigili del fuoco di Catanzaro questa notte hanno soccorso una giovane donna che nel tardo pomeriggio con la propria autovettura, una Lancia Y, si era inoltrata nel parco botanico nel quartiere Siano. La ragazza, con il sopraggiungere della notte e considerando le avverse condizioni meteo, ha perso l'orientamento, non riuscendo più a trovare la via di ritorno. Colta dal panico, la malcapitata è riuscita comunque a contattare telefonicamente un'amica che ha chiamato i vigili del fuoco. I pompieri hanno seguito i sentieri sterrati fino a raggiungere la 25enne, ritrovata impaurita ma in buone condizioni. Il vento forte ha provocato la caduta di diversi alberi anche a Fabrizia nel Vibonese, dove un tronco è finito su un'autovettura. Fortunatamente il conducente è rimasto illeso.
A merito Portosalvo, una famiglia è stata fatta evacuare a scopo precauzionale perché la loro abitazione è vicina al torrente Tuccio, le cui acque sono ingrossate dalla pioggia. Nelle prefetture di Catanzaro e Reggio Calabria sono istituiti i centri di coordinamento soccorsi per monitorare l'evolversi della situazione, ma le condizioni climatiche avverse non hanno risparmiato altre zone della Calabria. A Paola le forti raffiche di vento hanno divelto una tettoia di un edificio in località Sant'Agata. Anche in questo caso, fortunatamente, solo paura tra i passanti, ma nessun ferito. C'era davvero tantissima gente all'appuntamento per il patto della legalità per la Sibaritide promosso dall'imprenditore che ha subito diversi atti di intimidazione. L'imprenditore Luigi Sov è riuscito davvero nel miracolo di radunare assieme istituzioni, forze dell'ordine, forze sociali e tanta gente comune per il patto della legalità per la Sibaritide, promosso dopo che il suo villaggio turistico ha subito diversi atti intimidatori che hanno procurato danni per almeno 700.000 euro. Ha anche coniato l'hashtag Senza Stato Mollo, che ha aperto la discussione sui temi della legalità e della sicurezza. Adesso è la popolazione che deve reagire contro la criminalità organizzata. Non siamo solo qua a celebrare un funerale, non siamo solo a commiserarci, stiamo qua anche a dire che però la Calabria è cambiata. 20 anni fa la gente che le vede dietro non l'avrebbe mai vista il giorno dopo un attentato o un periodo dopo un attentato riunirsi e dire basta. Basta a questo male, basta a queste vigliaccherie. Non è tanto importante la presenza della Commissione antimafia e di conseguenza del Parlamento, è importante la presenza di queste, mi lasci dire, centinaia di persone a testimoniare che c'è la volontà di reagire da parte di un popolo, se non tutto, in larga misura. Ci deve essere una reazione da parte dei cittadini, perché reprimere è un discorso che può essere fatto soprattutto dallo Stato, ma prevenire è un altro discorso che può essere fatto da tutte le forze sane della cosiddetta società civile. Dunque serve più fiducia nelle istituzioni e nelle forze dell'ordine, ma c'è anche altro da fare. Bisogna risvegliare l'impegno civile. Coinvolgendo la gente in quella che è la rivolta sociale, che è quello che manca da queste parti e è mancato in questi anni. L'abbiamo visto altrove, in Sicilia, l'abbiamo visto in altre parti, ma in questa parte della Calabria in modo particolare non si è registrato, perché probabilmente siamo sempre distratti dalla criminalità organizzata di tipo mafioso nelle sue estrinsecazioni principali. Dovremmo cominciare a guardare a chi si arricchisce alle spalle della criminalità organizzata. La criminalità organizzata è un paravento molte volte, ogni fatto si riduce a mafia, si parla di mafia, se ne parla per 3-4 giorni, una settimana, poi non se ne parla più. E quindi chi continua a fare, chi fa gli affari, i veri affari che contano in termini di denaro, continua a fare lo stesso anche dopo i gravi fatti che si vanno a verificare. La depurazione in Calabria è all'anno zero, la denuncia dell'europarlamentare pentastellata Laura Ferrara. La Regione dice si muove sulla stessa scia delle precedenti amministrazioni. Mezza Calabria è interessata da procedure di infrazione per le criticità al sistema depurativo e la Regione continua ad accumulare ritardi. Durante i 2 comitati di sorveglianza di febbraio e luglio 2018 la Regione aveva assunto l'impegno di creare una banca dati da aggiornare semestralmente e riportante per ogni agglomerato informazioni sulle procedure di infrazione e sulla programmazione e attuazione degli interventi. Ebbene, ancora oggi la banca dati non esiste. Ho segnalato questa anomalia alla Commissione europea perché dopo un anno dall'invio del cronoprogramma a Bruxelles e ben 3 procedure di infrazione che coinvolgono oltre la metà degli agglomerati calabresi, non è accettabile tale carenza di trasparenza da chi dovrebbe lavorare alla risoluzione dei problemi legati al trattamento delle acque reflue urbane. Manca un approccio serio da parte di questo governo regionale che continua ad operare in perfetta continuità con i governi precedenti. Agli annunci e alla propaganda non segue un'azione concreta volta a modificare lo stato delle cose e a tutelare l'ambiente e la salute dei cittadini calabresi. Tutto pronto per le provinciali a Cosenza, 6 le liste che si sfideranno il 24 febbraio per il rinnovo del Consiglio provinciale. Le chiamano grandi manovre, ma in realtà non c'è nulla di grande. Solo manovre, tentativi di possibili nuove alleanze, ma per il resto è storia già vista. Gli appuntamenti elettorali sono alle porte.
e in molti cercano di posizionarsi, magari togliendosi di dosso la consumata casacca, con la speranza di risultare attrattivi. Non c'è nulla di nuovo sotto il sole, nemmeno nelle liste per il rinnovo del Consiglio provinciale di Cosenza. Anche qui lo scenario non è mutato. Gli incroci di oggi sono gli stessi di ieri. L'impressione è che le forze politiche tradizionali non abbiano ben compreso ciò che è accaduto nel marzo dello scorso anno. Mostrano qualche difficoltà nel muoversi nel mutato scenario politico, continuano a riproporre schemi consumati e perpetuano rituali obsoleti che non potranno garantire nulla. Se è vero che c'è un tempo per tutte le cose, quello riservato al desueto approccio è scaduto da un bel po'. Le forze politiche tradizionali sono attraversate da un profondo malessere, la cui gravità non è stata del tutto compresa. Latitano coraggio, idee e progetti. L'impressione è che si stia procedendo a tentoni, senza proporre nulla di incoraggiante, di alternativo, di realmente nuovo. La crisi è palpabile e la confusione è regina. Ora, se questo è lo stato dell'arte, è mai possibile immaginare un ritorno di fiamma con i cittadini elettori? Nuovo scontro tra la Camera di Commercio di Catanzaro e la Regione, conferenza stampa del Presidente Rossi. Dopo le dimissioni di 4 consiglieri, la Regione non avrebbe provveduto nei tempi stabiliti alle nuove nomine, così come prevede la normativa. Sul tavolo le carte e i documenti con le date a partire da marzo 2018, quasi un anno fa, storia recente dell'ente camerale da far visionare ai giornalisti. Il presidente Daniele Rossi e il segretario generale Maurizio Ferrara alzano la voce e parlano di omissioni di atti da parte della Regione che di fatto penalizzano la Camera di Commercio di Catanzaro. Nel 2018 4 consiglieri camerali hanno dato le loro dimissioni. Ricordo anche che uno di questi consiglieri camerali è l'attuale assessore Angela Robbe, che giustamente si è dimessa da consigliere camerale. Quindi abbiamo una mancanza di questi 4 consiglieri e la Regione Calabria, per il decreto del 4 agosto 2011 numero 56, aveva l'obbligo, dopo aver ricevuto la nostra segnalazione di queste dimissioni, di provvedere alla sostituzione, cosa che non è stata fatta. Nello scontro tra 2 enti, il Tribunale amministrativo regionale il 19 dicembre scorso ha di fatto legittimato il Consiglio camerale, che resta di fatto in attesa della sostituzione dei consiglieri dimissionari. Ci sembra giusto che le categorie oggi non rappresentate in Consiglio, e stiamo parlando di categorie fortemente rappresentative nel territorio economico provinciale, perché parliamo delle cooperative, parliamo di tutti i coltivatori diretti, che sono tanti, e parliamo di una fetta importante dell'attività dei commercianti. Quindi avere la mancata rappresentanza di queste associazioni è un danno non tanto per l'andamento del Consiglio, che comunque va avanti lo stesso, ma per poter effettivamente strutturare degli interventi sul territorio in una fase in cui finalmente si riesce a pensare a una programmazione di medio termine. Restano le domande più volte poste in conferenza stampa, e cioè perché finora la Regione non ha adempiuto e ancora perché le categorie interessate non chiedono le sostituzioni. Le nostre telecamere all'interno del planetario a Cosenza, l'inaugurazione è prevista a marzo, oggi l'arrivo delle innovative attrezzature. Vediamo. Le nostre telecamere all'interno del planetario a Cosenza fervono i lavori in vista dell'inaugurazione, data probabile il 21 marzo, le riunioni nella sala con la cupola. Eccole le poltrone, 114 in tutto. Qui i visitatori comodamente seduti potranno viaggiare nella galassia, una struttura, dicono i tecnici, seconda in Italia dopo Milano per grandezza, in cui saranno concentrati il planetario e il Museo della Scienza. Il planetario, che non è un osservatorio astronomico, lo vorrei puntualizzare, il planetario sarà sicuramente da un punto di vista tecnologico tra i più evoluti in Europa e oserei dire anche al mondo, perché la tecnologia utilizzata è una tecnologia mista, sia digitale che analogica, che permette
al visitatore di fare un'esperienza immersiva assolutamente unica. Da oggi si attende l'arrivo della sofisticata attrezzatura che consentirà esperienze davvero originali nel concreto. Sullo schermo della grande cupola ancora coperta del diametro di 15 metri cosa si potrà vedere? Un esempio credo efficace può essere questo, cioè considerare il planetario come una sorta di macchina del tempo, dove si entra in una sala e ci si estranea. E attraverso queste tecnologie particolarmente sofisticate si può fare un salto in avanti nel tempo o indietro nel tempo e vedere com'era il cielo in una data specifica. Faccio un esempio: il 24 dicembre dell'anno 0 a Betlemme si può visualizzare il cielo com'era esattamente in quel momento, quando sappiamo tutti è nato Gesù. Un progetto costato 7 milioni di euro che ha l'obiettivo di rigenerare spazi urbani, essere polo scientifico prestigioso e attrarre turisti da tutto il mondo. Da ieri non si hanno più notizie di un pensionato di Sibari, incessanti le ricerche. Sono iniziate le ricerche di Salvatore Opipari, 86 anni di Doria, di cui non si hanno notizie da oltre 24 ore. L'uomo a bordo della sua Panda bianca, forse a causa di uno shock 3 giorni fa, ha perso sua moglie, ha preso l'auto e si sarebbe diretto verso Sibari. È qui che il suo cellulare ha agganciato alla cella telefonica. L'uomo alto 1,65, capelli bianchi, barba non tagliata da 7 giorni, ciglia folte, indossava al momento della scomparsa una maglia di colore grigio e pantalone blu. Al momento neanche la macchina è stata intercettata, ma le ricerche proseguono anche con l'ausilio dei cani molecolari. Un attacco informatico ha cancellato 25.000 iscritti al gruppo Facebook dell'associazione Basta Vittime sulla 106. Un pirata informatico ha cancellato ben 25.000 utenti dal gruppo Facebook dell'associazione Basta Vittime sulla SS106, un cyberattacco di cui si sono accorti i volontari dell'associazione, segnalato quanto stava accadendo a Facebook, che ha provveduto a interrompere l'attacco confermando l'azione illecita a danno del gruppo. Sono ore di sconcerto, si valuta il da farsi, si pensa ad un'azione legale attraverso una regolare denuncia alla polizia postale. L'intento è dare un nome e un volto al pirata informatico. Fabio Pugliese, presidente di Basta Vittime sulla 106, in una nota inviata alla nostra redazione fa sapere che quanto accaduto non rappresenta un danno tanto per l'associazione, ma in particolare un danno per le decine di migliaia di cittadini che seguivano il gruppo ed ora, contro la loro volontà, sono stati eliminati. Soprattutto costituisce un danno enorme nei confronti di una battaglia e di una causa che viene ora indebolita. Mi auguro, conclude, che molti cittadini da oggi aiutino l'associazione, perché ritengo e sono convinto che al di là di tutto è molto importante essere informati su tutto ciò che accade sulla SS106. Restano le domande: chi e perché ha deciso un atto così clamoroso, una vicenda che turba e svela la fragilità, la vulnerabilità dei dati, dei nostri dati in rete, un episodio grave che mette in difficoltà un'associazione da sempre in prima linea per battaglie importanti sulla strada statale 106, la cosiddetta strada della morte, e che oggi chiede chiarezza. È stata rinviata a giudizio con l'accusa di appropriazione indebita e malversazione Adriana Musella, presidente dell'Associazione Antimafia Riferimenti. Lo ha deciso il GIP di Reggio Calabria. Insieme a Musella è stata rinviata a giudizio una sua collaboratrice, Maria Rosaria Russo, dirigente dell'Istituto di Istruzione Superiore Pirie di Rosarno, accusata di abuso d'ufficio. L'inizio del processo per entrambe è stato fissato per il prossimo 11 aprile. Le altre notizie di cronaca adesso nei nostri 100 secondi. Il business dello spaccio di droghe a Genova legato all''ndrangheta, operazione dei carabinieri del ROS del Comando Provinciale di Genova contro il traffico di stupefacenti e armi, 7 le persone arrestate, 5 gli indagati. Tra questi risulterebbero soggetti legati alla criminalità organizzata calabrese e già coinvolti nell'inchiesta Maglio 3, agli indagati contestate rapine in tabaccherie e supermercati del capoluogo ligure.
I carabinieri della compagnia di Vibo del nucleo cinofili hanno trovato e sequestrato 3 involucri contenenti alcune dosi di marijuana all'interno dell'istituto professionale di Filadelfia. All'arrivo dei militari, persone non identificate si sono disfatte della droga, lanciandola dalla finestra. Altra marijuana è stata trovata nell'armadio di uno dei laboratori della scuola. Arrestati in flagranza di reato 2 uomini di etnia Roma alla Mezzia Terme. I 2, sorpresi dagli agenti della polizia stradale mentre caricavano su un furgone i cavi in rame, dovranno rispondere di furto aggravato. Un kit bebè associato all'attivazione di un fondo pensione è l'iniziativa del comune di Soverato annunciata dal sindaco Ernesto Alecci. Per ogni bambino nato dal 1 gennaio 2019 il comune metterà a disposizione un pacco dono. Ci è sembrato doveroso, afferma il sindaco, rivolgere la nostra attenzione a un domani sempre più incerto, soprattutto in relazione alla tenuta del sistema pensionistico nazionale. A Vibo Valentia adesso per un nuovo presidio di legalità della Guardia di Finanza. La riforma dei reparti territoriali della Guardia di Finanza, concepita per garantire una più diffusa presenza delle fiamme gialle sul territorio, arriva fino a Vibo Valentia, dove è stata soppressa la compagnia ed è stato contestualmente istituito il gruppo, che sarà retto da un ufficiale superiore di provata esperienza, che eserciterà funzioni di comando, indirizzo, coordinamento ed esecuzione dell'attività svolta, avvalendosi di un nucleo operativo composto da sezioni con compiti di polizia economico-finanziaria, giudiziaria e al mantenimento dell'ordine e della sicurezza pubblica, rafforzata con la sezione antiterrorismo pronto impiego, composta da militari specializzati, meglio noti come Baschi Verdi. L'area di competenza del neocostituito gruppo Vibo della Guardia di Finanza, da cui dipenderà anche la tenenza di Tropea, continuerà ad operare in stretta sinergia con il nucleo di polizia economico-finanziaria. Tutti i reparti territoriali continueranno poi la collaborazione con il ROAN, il reparto operativo aeronavale che ha sempre sede a Vibo Valentia, presso il centro operativo di Vibo Marina, dove è situato pure il comando provinciale. Tutto questo, inoltre, comporta l'arrivo di rinforzi, con l'aumento delle unità e l'assegnazione a tutti i reparti di giovani ufficiali ed ispettori laureati specializzati attraverso specifici corsi per elevare ancor di più il livello di preparazione tecnico-professionale. Lo sport adesso, le prime parole da allenatore della Regina di Massimo Drago, al tecnico che in passato ha guidato il Crotone e il Cesena. Il presidente Gallo chiede di portare gli Amaranto ai playoff per poi tentare la carta promozione. Cercheremo il risultato attraverso il gioco, ha detto il neotecnico. Sentiamo. Grazie alla nuova società ho visto che si è ricreato entusiasmo, si è ricreata voglia di voler raggiungere determinati obiettivi e noi siamo qua per cercare al più presto, insieme ai miei collaboratori, insieme alla squadra che è quella che deve lottare, ci deve portare ad alti livelli e con loro cercheremo di dare sempre il massimo. In questo momento il primo obiettivo è quello di raggiungere i playoff, stare dentro i playoff e raggiungere la miglior posizione. Poi una volta raggiunti i playoff inizia un altro campionato, si dovrà lavorare bene sotto l'aspetto fisico, sotto l'aspetto mentale e come dicevo inizia proprio un altro campionato. Si ha la fortuna quest'anno di avere 2 promozioni in Serie B e quindi c'è una percentuale in più di poter riuscire, ma parlo della Regina come di tutte le altre squadre che ambiscono alla vittoria del campionato, per poter vincerlo. Adesso le previsioni del tempo. Tende ad attenuarsi la circolazione ciclonica che ha distribuito maltempo sulla nostra regione dalla giornata di ieri. La fase perturbata si attarderà ancora sui settori ionici ed interni del Catanzarese e Reggino, per poi spostarsi ulteriormente verso sud-est. Domani tra parzialmente nuvoloso e nuvoloso sui settori ionici ed interni, senza fenomeni significativi. Ampie schiarite sui settori tirrenici nel corso della giornata. Temperatura stazionaria. Passiamo ora ai mari e ai venti. Domani avremo ventilazione sostenuta nord-orientale un po' ovunque, con mare agitato lo Ionio centro-meridionale, molto mosso quello settentrionale. Il Tirreno sarà mosso il settore settentrionale, molto mosso quello centro-meridionale. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Ed è tutto, grazie per l'attenzione e buona serata.